svincolarsi dal passato della mala politica e far partire una rivoluzione culturale anche a costo di perdere voti. Non vuole compromessi Rosario Crocetta, candidato governatore di PD e UDC, che oggi ha partecipato a Catania alla presentazione della candidatura di Daniele Capuana a parlamentare regionale, alla presenza tra gli altri del senatore Enzo Bianco. Chiedo e pretendo da tutti i movimenti, da tutti i partiti che mi sostengono, che si faccia un'operazione seria sulle liste, perché se noi non rompiamo quel rapporto di potere malefico che c'è stato fra mala politica, mafia e sistema di corruzione, noi la Sicilia non cambiamo. Quindi la rivoluzione parte da questo, da questa presa di coscienza, e bisogna essere severi anche a costo di perdere qualche parte dei voti, perché se qualcuno pensa di fare il furbo, io sono pulito, io sono santo e gli altri poi che ne so io, no, non va bene. Ognuno, se sei presidente, ti prendi la responsabilità. Crocetta parla agli elettori in siciliano. Ho incontrato una famiglia di Mazzarino, padre, madre e figlio. A un certo punto abbiamo parlato, il ragazzo ha detto alla fine, un giovane ragazzo che ha detto: un travaglio un c'è per chi c'è a Manciuglia. Allora io questo, il mio programma è questo: eliminare la corruzione e creare il lavoro, cioè fare lo sviluppo eliminando la Manciuglia, che è il problema della Sicilia, perché dico 170 miliardi di euro in Italia che si becca la mafia e 70 miliardi di euro che si becca la corruzione. Non si può assistere a dei partiti che fanno finta di niente e dicono: noi la facciamo con la farina che ci abbiamo a disposizione il cambiamento. No, la facciamo con la farina buona, perché i siciliani non ne possono più. Scilipoti etichetta Crocetta peccatore, il candidato presidente risponde così. Io ritengo di essere peccatore, come ritengo, come credo che sia tu. Per un cattolico, per un cristiano, ognuno di noi è peccatore se non parte dalla coscienza del peccato. Ma voglio dire, però il Vangelo dice: i peggiori fra di voi saranno il giudice, quindi lui pecca nel giudicare.